il tornitore grigori petrov da gran tempo noto come magnifico maestro artigiano e al tempo stesso come il contadino più sregolato di tutto il comune di galcino porta la sua vecchia inferma all'ospedale provinciale deve percorrere una trentina di verste e intanto c'è una strada orribile di cui non verrebbe a capo il postigione governativo nonché un tale infingardo come il tornitore grigori gli soffia direttamente incontro un vento aspro freddo nell'aria dovunque si guardi turbinano interi nugoli di fiocchi di neve tanto che non raccapezzi se la neve venga dal cielo o dalla terra dietro la nevosa caligine non si vedono né campi né pali telegrafici né boschi e quando piomba su grigori una affolata di vento particolarmente forte allora non si vede più nemmeno l'arco delle stange la decrepita debole cavalla si trascina a malapena tutta la sua energia se n'è andata nel tirar fuori le zampe dalla neve profonda e nel crollare la testa il tornitore si affretta egli saltella inquieto sul davanti del carro e non fa che menar la frusta sul dorso del cavallo tu matrona non piangere borbotta abbe un pochino di pazienza all'ospedale se dio vorrà arriveremo e non batter d'occhio ti passerà questa cosa pavel ivanic ti darà delle gocce e ti caverà sangue o forse sua grazia vorrà farti delle frizioni con qualche spirito e quello già te lo leverà dal fianco pavel ivanic farà del suo meglio griderà un poco pesterà un poco i piedi ma farà del suo meglio è un signore eccellente alla mano che dio lo conservi in salute adesso appena arriveremo per prima cosa salterà fuori dalla sua stanza e comincerà a mandarci a tutti i diavoli come perché questo griderà perché non sei venuto a tempo sono io forse un cane per arrabbattarmi l'intera giornata con voi diavoli perché non sei venuto stamattina fuori che di te non si senta più neanche l'odore vieni domani e io gli dirò signor dottore padre ivanic vostra alta nobiltà ma cammina che ti prenda un malanno diavolo il tornitore frusta il cavalluccio e senza guardarla vecchia continua a borbottare fra i denti vostra alta nobiltà è vero come davanti a dio eccovi la croce son partito che era appena giorno ma come fare in tempo se il signore madre di dio si è incollerito e ha mandato una simile tormenta vogliate vedere voi stesso il cavallo più generoso anche quello non andrebbe avanti e il mio vogliate vedere voi stesso non è un cavallo ma una vergogna e padre ivanic ci farà cipiglio e si metterà a gridare vi conosciamo troverete sempre una scusa specialmente tu grisca ti conosco da un pezzo scommetto cinque volte sarai entrato nelle bettole e io a lui ma vostra altra nobiltà forse che sono un malfattore o non cristiano la vecchia rende l'anima dio sta morendo e io mi metterò a correre per le bettole che dite per carità che le colga il malanno queste bettole pavel ivanic ordinerà di portarti nell'ospedale e io mi butterò ai suoi piedi pavel ivanic vostra alta nobiltà vi ringraziamo umilissimamente perdonateci noi balordi maledetti non condannateci noi campagnoli per il collo bisognerebbe prenderci e voi volete incomodarvi e insudiciare i vostri piedi nella neve e pavel ivanic mi darà un'occhiata così come se volesse picchiarmi e dirà invece di buttarti ai miei piedi faresti meglio stupido a non traccannar vodka e ad aver pietà della vecchia legnarti bisogna proprio legnarmi pavel ivanic che dio mi colpisca legnarmi ma come potremmo non inchinarci fino a terra se voi siete i nostri benefattori i padri veri vostra alta nobiltà parola d'onore ecco come davanti a dio sputatemi poi sulla faccia se vi ingannerò appena la mia matriona sarà guarita da questa cosa sarà proprio come ha da essere tutto quello che vi compiacerete di comandarmi tutto io farò per vostra grazia un portasigari se lo desiderate di betulla di carelia delle palle per il pallamaglio dei birilli posso tornirvi proprio di quelli esteri tutto farò per voi nemmeno una capeca vi prenderò a mosca per un simile portasigari vi prenderebbero quattro rubli e io manco una capeca il dottore si metterà a ridere e dirà allora bene bene ti sono grato solo rincresce che tu sia un ubriacone io cara vecchia capisco come bisogna trattar coi signori non c'è signore che io non sappia discorrerci insieme voglio solo dio che non si smarrisca la strada come via in giù ho gli occhi tutti coperti di neve e il tornitore borbotta senza fine meno la lingua macchinalmente per soffocare almeno un po' il suo penoso sentimento le parole sulla lingua sono molte ma più ancora sono i pensieri e i quesiti nella testa il cruccio ha accolto il tornitore di sorpresa inaspettato e imprevisto e adesso egli non può in nessuna maniera di aversi tornare in sera a capezzarsi è vissuto finora placidamente come in un ebro mezzo sopore senza conoscere né cruci né gioie ed un tratto sente ora nell'anima un'orribile dolore lo spensierato in fingardo e beone si è trovato di punto in bianco nella condizione di un uomo occupato impensierito che deve affrettarsi e perfino lottare contro la natura il tornitore rammenta che il cruccio è cominciato ieri sera quando ieri sera tornò a casa brillo come al solito e per una radicata abitudine si mise a inveire ad agitare i pugni la vecchia guardò il suo chiassone come prima l'aveva mai guardata solitamente l'espressione dei suoi occhi senili era quella di una martire mansueta come quella dei cani molto battuti e mannutriti adesso invece ella aveva uno sguardo austero e fisso come l'hanno i santi nelle icone o i morenti e quegli strani cattivi occhi appunto ebbero principio i cruci il tornitore intontito chiese al vicino un cavalluccio e ora conduce la vecchia all'ospedale nella speranza che pavel ivanic con polverine e unguenti ridarà alla vecchia il suo sguardo di prima tu poi matriona sai e gli borbotta se pavel ivanic domanderà se ti picchiavo o no digli niente affatto e io non ti picchierò più eccoti la croce e forse che ti picchiavo per un malanimo picchiavo così senza ragione e ho pietà di te un altro se ne infischerebbe io invece ecco ti conduco faccio del mio meglio e vien giù vien giù signore sia la tua volontà voglio addio che non si smarrisca la strada che ti duole il fianco matriona perché stai zitta ti domando ti duole il fianco e sembra strano che sul viso della vecchia la neve non si sciolga strano che il viso stesso si sia come particolarmente affilato abbia preso un color grigio pallido un color cereo sporco e si sia fatto severo serio ma che sciocca borbotta il tornitore io ti parlo in coscienza come davanti a dio e tu già ma che sciocca ora mi ci metto e non ti conduco più da pavel ivanic il tornitore lascia andare le redini e si fa pensieroso avvoltarsi verso la vecchia non si risolve ha paura anche farle una domanda e non ricevere risposta fa paura infine per farla finita con l'incertezza senza rivolgersi a guardare la vecchia va tastando la sua mano fredda la mano sollevata ricade come una frusta è morta dunque un affaraccio il tornitore piange egli non sente tanto pietà quanto dispetto pensa a questo mondo come tutto avviene alla svelta il suo cruccio non ha ancora fatto in tempo a cominciare che già sta per risolversi egli non ha ancora avuto il tempo di vivere un po' con la vecchia di dirle tutto di averne pietà che lei già è morta ha vissuto con lei 40 anni ma ecco questi 40 anni sono passati come una nebbia le ubriacature, le baruffe e il bisogno non hanno lasciato sentir la vita e come a farlo apposta la vecchia è morta proprio nel momento stesso in cui egli ha sentito che ne aveva compassione che vivere senza di lei non poteva che aveva verso di lei terribili colpe e lei andava in giro accattando rammenta io stesso la mandavo a chiedere del pane alla gente che affaraccio avrebbe potuto scema vivere ancora una decina d'anni e ora scommetto pensa che io fossi davvero così madre santissima ma dove diavolo mai sto andando adesso non curarla bisogna ma seppellirla dietro front il tornitore fa dietro front e a tutta forza percuota il cavalluccio il cammino diventa ogni ora sempre peggiore adesso non si vede più affatto l'arco delle stangue di tanto in tanto la slitta va a cozzare un giovane abete un oggetto scuro graffia le mani del tornitore balena davanti ai suoi occhi e il campo visivo ridiventa bianco turbinoso viver da capo bisognerebbe pensa il tornitore si rammenta che matriona una quarantina d'anni addietro era giovane bella allegra di famiglia ricca gliel'aveva andata in moglie perché lusingati dalla sua maestria di artigiano c'erano tutte le premesse di una buona esistenza ma il guaio fu che ubriacatosi dopo le nozze e buttatosi a giacere nella stufa era come se finora non si fosse destato più le nozze egli le ricorda ma di quel che ci fu dopo le nozze potresti ammazzarlo non ricorda più nulla salvo forse di aver bevuto dormito rissato e così son passati quarant'anni le nuvole bianche cariche di neve cominciano man mano a farsi grigie sopravviene in crepuscolo ma dove vado io si riprende d'un tratto il tornitore seppellirla bisogna e io all'ospedale sono come intontito il tornitore volta di nuovo indietro e di nuovo percuota la bestia la cavalla tende tutte le sue forze e sbuffando corre al piccolo trotto il tornitore una volta dopo l'altra la frusta sul dorso dietro si sentono certi colpi ed egli pur senza voltarsi a guardare sa che è la testa della defunta che batte contro la slitta e l'aria diventa sempre più scura il vento si fa più freddo e più aspro viver da capo bisognerebbe pensa il tornitore rinnovare gli utensili prendere ordinazioni dare il denaro alla vecchia sì ed ecco lascia caderlo i redini la cerca vuol sollevarla e non può in nessun modo le mani non agiscono fa lo stesso pensa il cavallo andrà da sé conosce la strada dormirai un poco adesso prima che dirà ci sia il funerale o la messa funebre mi colicherei un po il tornitore chiude gli occhi e sonnecchia dopo un poco sente che il cavallo si è fermato apre gli occhi e vede davanti a sé qualcosa di scuro simile a un isba o a un pagliaio vorrebbe scendere dalla slitta e sapere di che si tratta ma in tutto il corpo ha tale un torpore che è meglio gelare che muoversi dal posto e placidamente si addormenta si sveglia in un'ampia stanza dalle pareti tinte alle finestre si riversa la viva luce solare il tornitore vede davanti a sé della gente e per prima cosa vuol farsi vedere posato assennato una messa funebre ci vorrebbe fratelli per la vecchia dice al reverendo bisognerebbe dire beh va bene va bene statene giù lo interrompe una voce batiusca pavel ivanic si meraviglia al tornitore vedendosi dinanzi il dottore vostra alta nobiltà benefattore vuol saltar giù e buttarsi ai piedi della scienza medica ma sente che le mani ai piedi non gli ubbidiscono vostra alta nobiltà dove sono i miei piedi dove le mani di addio alle mani ai piedi le hai lasciati gelare beh beh perché piangi sei vissuto e si ha lodato dio scommetto che sei decine d'anni te le sei vissute ti basti disgrazia vostra alta nobiltà che disgrazia perdonate generosamente potessi ancora un cinque annetti o sei perché il cavallo è di un altro bisogna restituirlo seppellire la vecchia e come a questo mondo tutto avviene rapidamente vostra alta nobiltà Pavel Ivanich un portasigari di betulla di carelia dei migliori un gioco di pallamaglio vi tornirò il dottore fa un gesto con la mano ed esce dalla corsia per il tornitore è finita